dai basta eccoci qua ce l'abbiamo noi si! se avete voi! si! è lui! è lui o non è lui? è un bel ateo! certo che è lui! l'abbiamo riconosciuto! si! chi sei? zucchero! zuccherino dai! zuccherino zuccherino dai! ma di canna? si si! ecco abbiamo il zuccherino di canna! e che buona che neee! ce l'abbiamo noi! zuccherino di canna! bellissimo! zuccherino di canna e la sua balletta? irene! irene? la figlia fornaciare! ah! irene! ci abbiamo anche irene! fornaciare! bellissimo! la figlia! ma zuccherino! dimmi! e che cosa ci canti stasera? eh oggi pensavo di fare un pezzo classico con le mani! con le mani? si! me la cantava per addormentare quando ero piccola! ah si? ti cantava questa canzone qua? e ti teneva per mano? cioè! vi spettino! vai! attenzione! abbiamo un folto pubblico! si! fai vedere! che ti acclama tantissimo! è proprio una cosa! i suoi fans! ci sono tutti i fans fuori che non vedono l'ora di sentirti cantare! vai! e allora siamo pronti per sentirti cantare con le mani! vai! vai! la nostra irene sta ballando! bella bella! guardate l'interpretazione! io! cuccherino di canta! cuccherino di canta! vai! vai! con la interpretazione! si! Con le mani sbucci le cipolle, me le sento addosso sulle pelle, mi accarecci il gatto con le mani, con le mani tu puoi dirmi di sì, far provare nuove sensazioni e farti trasportare dalle emozioni, è un incontro di mari questo amore, con le mani se vuoi puoi dirmi di sì, dalle tue mani così all'improvviso, si sono fatte strada fuori e dentro di me, con le mani previ il signore, guarda un po' più in basso, guardami, aprire finestra con le mani, con le mani se vuoi puoi dirmi di sì, e provare nuove sensazioni e farsi trasportare dalle emozioni, è un incontro di mari questo amore, con le mani previ il signore, usa le tue mani su di me, le tue mani così all'improvviso, le tue mani così all'improvviso, si sono fatte strada fuori e dentro di me, SCAT! con un canino di canna e la sua Irene! BANI BANI! E provare nuove sensazioni e farsi trasportare dalle emozioni, è un incontro di mari questo amore, con le mani previ il signore, usa le tue mani su di me, le tue mani così all'improvviso, le tue mani così all'improvviso, sono fatte strada fuori e dentro di me, grazie, grazie, grazie! Uè il pubblico è volente di Rio, gli applausi sono fortissimi, bravissima! Bravissima il nostro zuccherino di canna e la sua Irene! Ragazzi abbracciatevi, abbracciatevi! Sì! Sì! Che fatevi accoppiate? Che fai? Se la porta via? Quella! Questi si accoppiano direttamente! Aspetta un attimo! Tornami lì! Tornami lì! Tornami là! Salutami tutto il tuo pubblico! Manda un saluto! Ciao ragazzi! I love you! Più più I love you! You! Why più più? Più grittoso! I love you! Fammi lo scatto quello wow! I love you! Quella! I love molto you! Ciao!